piccole corolle di rose tardive rose antiche e odorose rose primitive quasi selvatiche occhieggiano nei giardini di giugno nelle sere luminose infinite che si allungano verso l'estate resisteranno sotto il sole scavalcheranno cancellate e copriranno rovine di pietra accoglieranno api ubriache di profumo non chineranno il capo nemmeno quando cadrà l'ultimo petalo e ora rallegrano le strade percorse da viandanti svagati nell'ultima luce gli accompagneranno a lungo senza temere il temporale